Assessore, le minoranze chiedono risposte. C'è questo documento nel quale verrebbero evidenziate delle criticità. L'avete preso in considerazione? Che valore ha questo documento? Beh, c'è sempre un contraddittorio tra ditta e stazione appaltante, e vengono presentati i documenti, vengono analizzati dal punto di vista tecnico, il problema non è politico, risponderanno i tecnici. Per quello che sappiamo noi al momento non risulta niente di significativo o rilevante, c'è un progetto approvato, si deve andare avanti. Come mai la ditta, ve lo siete chiesti, ha presentato questo documento e si sta muovendo così? Ultimamente, tra voi e la Vardanega, insomma, gli screzi sembrano all'ordine del giorno. Beh, insomma, questa stazione appaltante, chi aveva a suo tempo fatto la gara per assegnare questi lavori aveva evidenziato dei problemi a suo tempo. Eh, la cosa sappiamo come è andata a finire, loro hanno lottato in tutti i modi per fare questi lavori, li facciano, quindi non capiamo questa continua ricerca o annunci di soluzioni che poi non vengono mai presentate, di problemi che eventualmente non ci sono, non possono essere dimostrati. I lavori devono essere fatti, la città lo attende, li abbiamo affidati a loro perché così ci hanno detto di fare, quindi devono fare i lavori.